La penisola sorrentina è uno dei luoghi più belli del mondo, conosciutissimo per le sue bellezze paesaggistiche, per il suo sole, per il suo mare, forse non ancora troppo conosciuto per i suoi grandi vini. Il penisola sorrentina bianco sirenuse di Mariano Sabatino è una splendida interpretazione della bellezza mediterranea di questo areale. Falanghina 45%, 30% di Biancolella e un saldo di Greco costituiscono l'assemblaggio, vinificato interamente in acciaio senza macerazione della buccia nel mosto. Bellissimo colore paglierino con sfumature dorate. Naso fragrante di fiori appena recisi, di frutta a polpa bianca, la pesca, l'albicocca, la nespola, con una sfumatura iodata e salmastra a coadiuvare ad abbracciare il tutto. Leggero ma di personalità, di grande fragranza aromatica, pimpante freschezza, elegante sapidità nel finale. È un vino da degustare in calici di media ampiezza a una temperatura classica di 8 gradi. Meraviglioso in abbinamento sugli antipasti e sui primi piatti di mare, su tutti trionfale con un grande piatto di spaghetti con vongole veraci.